un quinnuto e mezzo! Se sei siciliano e non conosci questo detto, probabilmente sei destinato a soccombere. Anche se viene tradotto in per un cornuto e mezzo, non intende certamente ostentare le metaforiche protuberanze craniali donate dall'infedele partner. Di qua va. Difatti, sebbene in tutta Italia il termine cornuto indichi una sfortunata vittima di adulterio, in Sicilia, oltre ad individuare tutti quegli uomini che con la propria amante frequentano l'hotel Eufemia, può essere sinonimo di testardaggine e determinazione. L'espressione più un quinnuto e mezzo è solitamente pronunciata da chi non intende arrendersi. Nella fattispecie il mantra di colui che di fronte a dei comportamenti ostili di alcuni soggetti sfodera ancor più cocciutaggine, financo estendere in maniera allegorica le proprie corna del 50% pur di averla vinta. Più un quinnuto e mezzo. Tornando invece al significato puro del termine cornuto, mi corre l'obbligo di informarvi che un gruppo di studio Ramaronnere tutto moon ha dimostrato che lo sono anche tutti coloro che ancora oggi non mi seguono sui social. Fammi sapere quale detto parola vorresti sentire nel prossimo video, do un'occhiata alla playlist e taggo mando il presente a chi deve saperlo.